E' un giorno pieno di re e di felicità per la mente costa accesa di fiamme di Dio E per le incognioni e con le emasioni e istanti protettori da tutti i dolori E non venite che sono pieni di sé, pregiosi e la mia alleluia di fortalità Ma quelle che preferisco tra queste mie donne di ferro Sono le tre marie, le mie migliori amiche Maria la più piccolina, per i bambini seppelliti Maria la grande Maria